Ah, eccovi lì, ecco lì Per fermare la mia Vai, via Guarda Guarda, eccovi due cammini e e cus ha gotta me st it mando Non è che cazzo io la cazzo, non è nulla Non è che cazzo io, non ho fatto la morta Sola cazando? Anni un canto Tanto l'ambe già Sì No, dopo l'ho sentita non lo so Un terzo giro Se io sento io adesso però non ho capito per me Perché non ho capito per me Sì Non ho capito per me Manuela, anche tu sei la prima legale eh? Sì Di quante seconde? 200 30 30 10 secondi 10 secondi Eh, me la troverai 10 secondi 10 10 12 15 15 16 16 16 Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti